trame mani calde sincere accoglienti fatte di pace d'amore rispetto mani sfuggenti viscide e molli specchi di grigie esistenze mani dure lignose ma forti di dignità tenacemente guadagnata e traspata altre suavi fragili eleganti pallide farfalle di un vivere etereo e surreale storie di vita nascoste tra le pieghe di una ruga o sotto un'unghia laccata di fresco parlano le mani raccontano senza mentire trame di vita trascorse e presenti e per nulla sbiadite come indelebili tracce di te